Alza la testa, due finte Tienilo lì, tienilo lì Senza fallo Presa Roby, presa Uno O il terzo Taglia, taglia dietro, taglia uno Prendi posizione Roby, prendi posizione qua Andiamo, Benny, piano piano, andiamo Bravo Andre, bravo Andre Gioca l'Andre Cazzo, se la giocava quando l'hai detto tu Stefano Io ho detto bravo quando l'ha presa, doveva passare Eh, se la giocava quando l'hai detto tu Davanti a quel segno No, ma lui c'è questo, è bravo Non c'è nessuno che comprasce il campo Gio, dieci metri dietro, Gio, dieci metri dietro Lui vuol far Diego, non vuol portare la palla fino in pò Anche Diego è uguale, tante volte non la passa Sì, ma Diego lo so fare Dai Gio, dai Gio, tieni la palla lì Andiamo Dai a Diego Suono Boom Bravo Sì Grande Diego Bravo Diego Oh, registrato, eh Registrato il gol Siamo a cinque, ne mancano due Dai che ne facciamo altri due Bravo Diego Bravo Diego Oh Diego, ne mancano due Senti Bravo Diego Stai in doppia cifra Stai in doppia cifra Stai già in doppia cifra C'è infatti in quadro qua In doppia cifra